progetto che riguarda la fotografia e quest'anno ha avuto uno sviluppo non pensabile. Praticamente abbiamo iniziato a gennaio e senza soluzione di continuità ci saranno delle mostre fino a novembre inoltrato e nel momento centrale, vale a dire luglio-agosto, incontri con gli autori, workshop, letture portfolio. Quindi sta diventando veramente un progetto consistente, anche grazie ad una città che veramente mette a disposizione non soltanto idee ma anche energie. Il progetto di Terra di Mare ha un suo braccio operativo che è il tavolo della fotografia. Dal tavolo della fotografia nascono una serie di proposte e non solo però dal tavolo della fotografia, alcune provengono da altre direzioni. Nascono una serie di proposte che vengono poi appunto messe in cantiere. Oltre il velo è una di queste. Ho una traduttrice accanto perché ci sono molte presenze francesi, non so se sia il caso di tradurre, ma forse non ancora. Innanzitutto una mostra fotografica interessante non soltanto per i soggetti ma anche per le tecniche di scatto, le tecniche di stampa che sono assolutamente di ricerca e questo è un aspetto che non va sottovalutato perché l'omologazione e la pigrizia sono veramente la morte dei linguaggi. Oltre il velo ovviamente è anche una riflessione sulla condizione della donna nel Maghreb e in Tunisia, condizione che 60 anni fa, credo nel 56 proprio, ebbe degli impulsi attraverso tutta una serie di provvedimenti del governo che fecero della Tunisia un paese all'avanguardia nell'area magrebina. C'è stata poi un'evoluzione, ma devo dire che al di là del velo, fisico o metaforico, l'involuzione a momenti la si avverte ovunque. Siamo ancora lontani da una condizione femminile che possa essere, come dire, equiparata a quella maschile, ma che soprattutto permetta di parlare di esseri umani piuttosto che di uomini e di donne. Io credo che sia necessario ringraziare una per una le autrici di questa mostra e quindi mi perdonerete per gli errori di pronuncia dei nomi: Amnar, Buderbala, Casaras, Ciorbel, Hemal, Tamzini e Verda. Marianne Casaras è stata la coordinatrice e devo dire che forse la cosa che va veramente la pena è lasciare spazio alle autrici che sono qua sedute accanto a me affinché possano dare un contributo a questo incontro. Je ne sais pas si je parle en français o in italien, forse proverò di parlare un po' in italiano. Scusatemi, non conosco bene la vostra lingua, però vado a provare. L'anno passato sono venuta qui a vedere mostre qui a Livorno, tutto questo, e dopo una discussione con questo tavolo fotografico con Alexandro Paron e con Patrizia Tonello e con Serafino Fassula abbiamo parlato di dare una carta bianca alla Tunisia e dopo le discussioni ho scelto e abbiamo scelto insieme fotografi che lavorano sul statuto della donna nel nostro paese, però come resistenza, come testimonio, come denuncio. E abbiamo qui differenti esperienze di società, di intimità. Penso che vado a dare la parola alle artiste che sono qui. Abbiamo anche la fortuna di avere con Munajmel e Hela Ammar due libri, due pubblicazioni. Munajmel sulla divisione, sono qui, che va a spiegare il suo lavoro, e Hela Ammar ha lavorato dopo la rivoluzione, perché abbiamo vissuto malgré tout momenti molto traumatici e importanti. Ha lavorato sulle prigioni e Hela è anche giurista,
Donc avrà due punti di vista, penso, il punto di vista dell'artista e il punto di vista del giurista. Voilà. Moi, je vais parler en français. Je suis désolée, mon italien n'est pas assez bon pour pouvoir m'exprimer. Je voudrais vous remercier, vous, d'être là aujourd'hui. Remercier les organisateurs de cette très belle expo. Et puis Marianne aussi, notre commissaire, pour le choix des œuvres, pour leur mise en scène, etc. Et toute l'équipe qui nous a accueillis aussi chaleureusement à Livorno. Quindi sta ringraziando gli organizzatori della mostra, ma anche la curatrice che ha organizzato questa messa in opera delle loro opere. E anche il pubblico che è qui oggi. naturalmente. Je vais tout simplement présenter mon travail. Marianne a choisi pour cette exposition deux séries qui sont Hidden Portraits, qui sont ici, et une autre série, Purification, qui vient d'ailleurs d'être exposée à la Biennale internationale de Dakar. J'ai beaucoup travaillé en réalité sur, au-delà de ces deux séries, j'ai beaucoup travaillé sur les identités féminines. Sur les identités féminines, pourquoi? Parce que je suis une femme. Je suis une femme qui est née en Tunisie, donc en terre d'islam, mais qui est également ouverte sur la Méditerranée et sur l'Occident. Quindi allora lei espone due serie di foto, e una delle quali è stata presentata alla Biennale di Dakar. È quella lì. Sì. E quindi lei lavora sulle identità femminili, perché è una donna, quindi ovviamente il suo lavoro parte da questo. Oui, mon travail part de mon statut de femme. C'est une interrogation en réalité. Je ne suis pas représentative du monde arabe, c'est-à-dire je ne vais pas parler au nom des femmes arabes. Je vais simplement parler en mon nom et en tant que moi, artiste, juriste, tunisienne, etc., j'ai une vision de ce que, des questionnements, finalement, exactement, des questionnements, sur mes propres questionnements. Quindi una cosa che tiene a mettere in evidenza è che lei non è rappresentativa delle donne arabe, quindi parla per quella che è la propria esperienza di artista, di giurista, di donna tunisina certamente, ma non come rappresentazione di tutte le donne arabe, della realtà di tutte le donne arabe. Donc je me suis posé des questions sur ces identités et en fait ce que j'ai remarqué c'est que nos identités, notre identité, mon identité finalement, a été façonnée de deux manières. D'abord par rapport à un regard extérieur, notamment occidental. Ce sont souvent des projections assez orientalistes d'ailleurs, qui enferment assez souvent les femmes comme moi dans des stéréotypes. Et de l'intérieur, notre culture, nos traditions, mais aussi nos rencontres avec les autres. Et tout ce mix de clichés, de fantasmes, projections, mais aussi de réalité, forme quelque part une identité qui nous est propre. Quindi partiamo dal fatto che spesso lei si è posta delle questioni sull'identità e molto spesso la donna araba viene rappresentata attraverso dei cliché creati dagli occidentali che comunque chiudono e non mostrano quella che è la realtà. Sono dei cliché che risentono di influenze orientaliste, quindi qualcosa non l'ha detto lei ma lo dico io, di esotico, no? Dell'esotismo, e da una parte invece c'è quello
quelle che sono, quindi queste sono proiezioni, e dall'altra parte c'è invece quello che attiene all'interiorità, quindi su questo si parte per le domande, per le questioni che si è posta lei. En fait, plutôt que... Bon, parce que le sujet est extrêmement vaste, et moi j'aimerais bien plutôt répondre à des questions que pourrait poser le public par rapport aussi bien au travail qui est présenté ici que par rapport à des questions sur la femme, le voile en Tunisie, notre situation en réalité, l'islam, etc. Quindi preferirebbe, dato che insomma nella vastità di cose di cui poter parlare, che le venissero poste delle domande sia in merito alle opere esposte, sia in merito alla condizione femminile in Tunisia, quindi vi dà la parola per porle delle domande. Posso fare una domanda? Sì. Parlo un po' francese, voglio capire come vive la donna la questione del velo, perché io ho un'associazione e volevo a mia volta fare un evento che portasse insieme due culture, la cultura europea e la cultura orientale, che la donna occidentale riconoscesse in qualche modo quello che è il velo. Volevo capire se però per la donna orientale è un qualcosa che appartiene alla sua identità, allora è giusto riconoscerlo, o se lei lo vive come limitazione. Questo è quello per andare avanti nel mio lavoro. Grazie. Merci. Oui, c'est très bien, c'est parfait. Oui, merci d'avoir posé cette question parce que la réponse, comme je le disais hier, il y a tellement de nuances et tellement de choses à dire sur le sujet. Je vais essayer d'être brève. Pour moi, le voile pose un problème par rapport au corps qui est caché et donc non assumé. C'est pour ça que je ne porte pas le voile. Par contre, ce que je remarque dans mon pays et dans d'autres pays où les femmes se voilent, c'est qu'il n'y a pas un seul voile. Il y a le voile intégral, évidemment, au niveau de la forme. Il y a le voile qui laisse apparaître le visage. Et il y a les autres voiles que portent les jeunes filles maintenant, qui est encore plus sexy, finalement, que ce que moi je pourrais porter, que ma mini-robe, quoi. Dunque, allora, per quanto riguarda il discorso del velo, lei personalmente non lo porta perché lo vede il rapporto al corpo come qualcosa che nasconde, quindi qualcosa che per scelta lei preferisce non portare, ma è anche necessario dire che ci sono tante sfumature, tante nuance di questo velo, quindi c'è il velo integrale che stiamo abituati a vedere e ci sono veli che invece lasciano scoperto il viso e addirittura i veli che portano le ragazze più giovani, che sono più quasi per rendere sexy una ragazza più che non portarla. Et donc du coup il y a le voile qu'on porte par conviction religieuse. Et on en retrouve les traces dans le texte sacré, c'est-à-dire dans le Coran. Par extrapolation, ce voile peut être intégral. Il y a le voile culturel. Les femmes, avant, en Tunisie, portaient un foulard sur la tête, et notamment dans la campagne, et ça s'est transformé en mode. C'était la même chose ici. Oui, voilà. Il y a aussi, par mimétisme, pour faire comme la voisine, hein, parce que c'est devenu une mode. Il y a, voilà, comme l'Orient, le TV, etc. Et il y a aussi ces jeunes filles qui te disent, moi je préfère mettre un voile pour qu'on me foute la paix dans la rue, pour qu'on ne m'embête pas dans la rue. Donc, vous voyez, et puis il y a donc cette différence de voile, cette diversité de voiles, et il y a aussi, et là je parle aussi en tant que juriste, une liberté fondamentale qui est à respecter et qui est le droit vestimentaire, le droit à la liberté vestimentaire. Donc si elles veulent le porter, tant mieux pour elles.
Mais moi, j'aurais aussi le droit de mettre mon short ou ma mini-jupe ou mon bikini sur la plage. Quindi in questa differenziazione di veli c'è il velo portato per convinzione religiosa, c'è il velo portato dalle ragazze giovani per non essere scocciate per la strada, quindi per muoversi più liberamente, c'è anche il velo portato nella maniera in cui si fa a gara con la vicina, tu lo porti, allora lo porto anch'io. Quindi molti modi di portare il velo. Lei da giurista, parlando da giurista, evidenzia il fatto che ci sia il diritto di vestirsi come si vuole, quindi chi vuole velarsi giustamente deve avere il diritto di andare in giro velata, giustamente lei rivendica il diritto di mettersi la minigonna, bikini in spiaggia e di vestirsi come vuole. Dans la continuité, en fait, il faut rappeler que le voile était strictement interdit sous l'Ancien Régime. Et donc, après la Révolution, certaines femmes elles se sentaient libres de mettre le voile. Et donc, c'est paradoxal, mettre le voile pour être libre. Donc moi, par exemple, avec la série que j'intitule Face Look, Face Like, c'est le jeu de mots comme le Facebook, donc Face Look, Face Like et Look Like, donc les différents stéréotypes. Déjà en 2010, donc juste avant la Révolution, j'avais remarqué que le paysage humain commençait à changer, qu'il y avait un type de Tunisiens, de Tunisiennes surtout, différentes, mais elles sont toutes tunisiennes. Donc, quelques-unes portent le voile, d'autres pas du tout, d'autres mettent, voilà, toute la série, les 17 femmes où moi-même je me déguise, hein, ces 17 femmes. Et juste après la Révolution, c'est le paysage humain-homme qui a changé et il y a la barbe qui pousse, il y a plusieurs types d'hommes aussi sont apparus après la Révolution. Et donc avec mon expression plastique, artistique, j'essaye de mettre à plat ce paysage-là, la diversité, la pluralité, sans dire qu'est-ce qui est bien, qu'est-ce qui n'est pas bien, mais c'est un constat de ce qu'est la Tunisie maintenant. Quindi allora, intanto bisogna evidenziare il fatto che con il vecchio regime il velo era vietato, era proibito, quindi paradossalmente accade che dopo la rivoluzione alcune donne l'abbiano presa come una libertà il fatto di velarsi, no? di non dover più sottostare a questo divieto, a questa proibizione. Nella sua serie Face Look, Face Like, che ricalca un po' Facebook e questo look like nell'apparenza, nel sembrare, è una serie, si è messa anche lei, si è mascherata in vari modi, che rappresenta, senza dare un giudizio morale, che rappresenta un paesaggio umano. Quindi il paesaggio umano tunisino che si è venuto a creare, perché se è cambiato il paesaggio umano femminile è comunque cambiato anche quello maschile, infatti cominciano a vedersi questi con le barbe, questo stile salafita, no? Però senza dare un giudizio su quello che è, ha voluto solamente rappresentare questo paesaggio. Après, pour le voile intégral, je n'ai pas voulu faire un déguisement en voile intégral, je voulais garder mes traits visibles, et donc j'ai fait la série que j'intitule Le Sort, le Fate, où c'est un dessin sur le visage qui montre différentes sortes de voiles. Ça m'intrigue parce que c'est un risque, et donc j'ai répondu à ça donc, par une série de photos et de vidéos. Et aussi
dans le même questionnement, la division qu'on a sentie après la Révolution entre laïcs, islamistes, entre voilés, non voilés, entre du nord, du sud, toutes sortes de divisions. J'ai exprimé ça par les photos qui sont dans ce livre, que j'intitule Non à la division, et qui représentent donc des citoyens tunisiens, connus, moins connus, de toutes les régions, de mon entourage, qui sont tous contre la division, et le signe, la ligne tracée sur le visage, en est le symbole. Je divise le visage par un trait pour dire non à la division. Et voilà, j'ai intitulé ça la photographie citoyenne, parce que et je les ai fait au nombre de 217, autant que les membres de l'ANC, de l'Assemblée nationale tunisienne, qui sont censés nous représenter, mais moi je ne me vois pas dans cette assemblée, je fais ma propre assemblée. Quindi, allora, lei in questa serie non ha rappresentato il velo integrale, c'è un ragionamento sul velo integrale che esce fuori nella serie Il fato, il destino. E in questo libro, che si chiama No alla divisione, ha fotografato varie persone tunisine che conosce, personaggi credo anche comuni, no? E tutti con questa spaccatura nel mezzo a significare, perché dopo la rivoluzione c'è stata una forte contrapposizione, divisione fra chi era laico, chi era religioso, chi la pensava, quindi spaccature in seno alla società tunisina che lei cerca di combattere. Sono 217 foto come i membri dell'Assemblea nazionale. Terminer avec la vidéo. Elles sont pas ordre chronologique, donc Facebook, FaceLike, après le sort, après Non à la division, et la dernière c'est la vidéo Le Fils, où c'est mon propre fils que je prends en modèle, et voilà, c'est le terrorisme, c'est la peur de perdre son fils, parce qu'à chaque fois qu'un soldat est mort dans les attentats, ou qu'une mère perd son enfant quand il veut traverser la Méditerranée, je pense toujours à la mère qui l'a enfanté. J'ai donc la peur au ventre de perdre le fils, et donc j'exprime ça avec ma vidéo. E in ordine cronologico l'ultimo è un video che si intitola Il figlio, e lei ha messo come protagonista proprio il proprio figlio, perché come madre sente la perdita, la perdita del figlio in questo momento in cui tanti giovani vengono mandati a morire o imbottiti di fanatismo e fatti sparire, quindi c'è proprio la sparizione di questo figlio. Io ricordo che quando mi hanno dato da tradurre per il catalogo mi ha colpito tanto questa cosa che ho letto, di questo figlio che piano piano sparisce, perché è veramente un colpo al cuore. Je me disais que quand on m'a dit de traduire, je me disais relative au fils. C'est dur. Oui, c'est dur. Quindi una riflessione che parte proprio dal personale, dalla sparizione di tanti figli, di tante persone che sono figli, quindi assenze che distruggeranno la vita delle madri, di chi li ha amati. Domande? Je voudrais juste ajouter quelque chose. Je
voudrais juste ajouter quelque chose par rapport à la question du voile et la question du statut de la femme en Tunisie, et par rapport à ce que vous avez dit. Par rapport à ce que vous avez dit tout à l'heure sur le rapport entre l'identité et le statut de la femme en Tunisie en réalité. Et effectivement, la question du voile interpelle beaucoup, surtout les Occidentaux qui n'y sont pas du tout habitués. Ça nous interpelle aussi chez nous, qui voyons le paysage féminin changer. Mais au-delà du voile, puisqu'on parle de oltre il velo, au-delà du voile, ce qui est important, c'est de défendre le statut de la femme tel qu'il a commencé à être en Tunisie depuis 1956, c'est-à-dire une femme qui bénéficie de pratiquement tous les droits que les hommes et qui voudrait avoir, pas pratiquement tous les droits, qui voudrait avoir les mêmes droits que les hommes. Et voilà, en fait, on les a presque tous, à part l'héritage, où il y a encore une inégalité. Quindi da giurista mette in evidenza il fatto che proprio al di là del velo, no? Au-delà du voile, al di là del velo, la Tunisia è un paese in cui dal 1956 le donne hanno praticamente tutti i diritti che hanno gli uomini, anche quella, e portare il velo integrale, perché il velo integrale è proprio un rifiuto della comunicazione con l'altro e pone anche delle questioni di sicurezza molto importanti, perché tu non sai chi c'è al di là del velo integrale, quindi questo pone un altro tipo di problema. La limite quindi non è facile capire il limite dove arriva, cioè fino a dove ci possiamo spingere e dove è il caso di intervenire. Scusate, parlo con il microfono perché ho la voce bassa. Volevo fare una domanda ma anche una riflessione rispetto a quello che rappresenta la mostra, ma anche a quello che un po' fa parte della nostra esperienza come popolo italiano. Lo dico in poche parole. Allora, lo Stato ha una serie di regole, ha un diritto che dice quello che è lecito e quello che è illecito, e ci sono delle sanzioni per chi trasgredisce alla legge dello Stato. La religione ha al suo interno delle leggi. Anche la religione ha delle leggi e stabilisce quel che è lecito e quel che non è lecito all'interno di una religione. Il problema per me è quando lo Stato e la religione in qualche misura coincidono, cioè quello che è un reato all'interno dello Stato diventa il peccato della religione. Cioè, all'interno della religione uno può credere, può non credere, può essere credente fino a certi estremi oppure no, però è una questione religiosa. Uno trasgredisce a certi dettami, a un credo della religione e rimane un fatto interno alla religione, cioè alla coscienza dell'individuo che ha una certa fede. Ma quando la trasgressione all'interno della religione diventa reato dello Stato, allora lì si complicano molte le cose, perché diventa una questione di libertà o una parte di libertà che non dovrebbe riguardare non siamo immuni, non siamo immuni in Italia. Non siamo immuni perché noi siamo uno Stato dove c'è stata una religione dove insomma quindi no, il mio punto era il peccato. Noi in Italia si dice no, il peccato rispetto alla religione cattolica, no? Il peccato è una cosa, il reato che stabilisce uno Stato civile e sociale è un'altra cosa. Oui, un résumé. Donc, pour les problèmes, pour elle, je crois que pour tous, c'est quand la religion
fait partie de la loi de l'État. Donc, si tu crois, si tu es bon, chrétien, musulman, tu suis tu es convaincu de faire des choses, de ne pas le faire, et donc le péché c'est quelque chose. Mais que quand on va parler d'un péché qui devient un interdit par la loi, donc ici on voit la différence et ici on voit le danger. Et je disais qu'en Italie aussi on a de forts contrastes car nous avons, comme vous savez, le Vatican, et donc il y a des lois, il y a des droits de l'homme qui sont un péché, mais parce que le Vatican e le cattoliche, no, questo dico io a loro, non mi state ad ascoltare la mia opinione. Et donc je crois que c'est un problème qui, peut-être dans les nations musulmanes, c'est un problème un peu plus fort, mais c'est un problème de nations européennes aussi, de l'Italie. Oui, de l'Italie et de l'Espagne, quand je me rappelle que l'avortement a failli être interdit et qu'il y aurait eu un recul du statut des libertés, exactement. Et en fait, alors je voudrais rassurer Rossella, parce que notre législation n'est pas inspirée de la religion. C'est vraiment une législation totalement laïque, où il n'y a pratiquement aucune coïncidence entre l'interdit religieux et l'interdit législatif, sauf quand il s'agit, et là je parle d'inspiration, de source de la loi. La seule source religieuse, les seules traces religieuses qu'on pourrait trouver dans la loi tunisienne, elles sont relatives aux droits de la famille, notamment à l'héritage. C'est vraiment les seuls trucs. Après, au-delà du religieux et au-delà du législatif, il y a ce qu'il y a de culturel. Il y a la morale, en fait. La morale qui condamne, par exemple, le fait que je porte, pour des religieux, le fait que je porte une jupe. La morale des laïcs qui condamnent une femme qui porte le voile, la morale qui condamne, par exemple, je ne sais pas moi, l'homosexualité, et là malheureusement ça coïncide avec la loi aussi, mais au-delà de tout ça, vous voyez, c'est vrai qu'on a une législation qui est laïque, avec quand même des petites traces religieuses, mais il y a surtout la morale, il y a surtout les mentalités qui doivent évoluer. Dunque, quindi la legislazione tunisina è una legislazione assolutamente laica che non coincide con la legge coranica, tranne su qualcosa che ha a che vedere, come si era detto, con il discorso dell'eredità. Poi è molto forte però il discorso della morale, quindi la morale che condanna e che si rifà a dei precetti, però come legislazione, la legislazione tunisina non è assolutamente ispirata a principi religiosi e quindi su questo la legge dello Stato è separata da quella che è la legge religiosa. Quindi la morale, chiaramente la morale può essere a doppio senso, perché chi sarà religioso, osservante, bigotto condannerà lei per la minigonna, al tempo stesso chi è un laicista, la morale di chi è laico condannerà chi si vela perché lo vede come un simbolo sbagliato. En tout cas, nous, en tant qu'artistes, on répond par l'art à tous ces questionnements, tous ces voilà. E in qualità di artiste chiaramente loro rispondono a tutte queste domande che si
che si pongono, che ci poniamo attraverso la loro arte, ovviamente. No, sono molto contenta di avere portato questi artisti perché sanno portare la Tunisia e il discorso laico in maniera positiva e artistica. Vero?